Sono uno che beve. Perché bevo? Perché non sono contento di come vivo. Spero che l'alcol mi faccia fare un salto mortale così incredibile da ritrovarmi in un altro luogo, dove sarà tutto bello e dove mi sentirò bene. Per me la questione si pone in modo più concreto. Dove vorrei vivere? In un grande paese o in un paese normale? A me l'impero piaceva. Da quando non c'è più, la vita è diventata noiosa, poco interessante. Una grande idea esige sangue. Oggi nessuno vuol più morire chissà dove, in chissà quale guerra, come dice quella canzone. Soldi, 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 soldi ovunque, miei signori. E se lei insiste con la faccenda che dobbiamo avere uno scopo, deve dirmi quale. Una Mercedes e una vacanza a Miami per tutti. L'uomo russo ha bisogno di qualcosa in cui credere, qualcosa di elevato, di sublime. Comunismo e impero sono radicati nel profondo del nostro cervello. Capiamo meglio ciò che è eroico. Il socialismo obbligava l'uomo a vivere nella storia, ad assistere a eventi grandiosi. Vacca troia, è come se siamo spirituali, specialissimi. Non si è vista nessuna democrazia. Noi, lei, io, saremo dei democratici. La perestroika è stato l'ultimo grande avvenimento della nostra vita. Se non vuole scomparire, la Russia può essere solo un grande paese e con un grande esercito. Non me ne fotte niente se è grande o non è grande. Voglio piuttosto vivere in un paese piccolo come la Danimarca, senza armamenti nucleari, senza petrolio né gas, dove nessuno mi picchi sulla testa col calcio della rivoltella. Allora impareremo magari anche noi a lavare i marciapiedi col bagno schiuma. Il comunismo è un compito che supera le forze umane. Da noi è sempre la stessa storia. Ora vogliamo la Costituzione, ora un bel piatto di storione con la rafano. Come invidio quelli che avevano un ideale. Adesso viviamo senza ideali né idee. Io sono per una grande Russia. Quella di prima io personalmente non me la posso ricordare, ma so che c'è stata. C'era un grande paese con le cose per comprare la carta igienica. Ricordo bene l'odore delle tavole calde e dei negozi ai tempi dell'URSS. La Russia salverà il mondo e così salverà anche se stessa. Mio padre è vissuto fino ai 90 anni. Diceva che nella sua vita non c'era stato niente di buono a parte la guerra. È l'unica cosa che sappiamo fare. Dio è l'infinito che è in noi. Siamo stati creati a immagine e somiglianza. A sua immagine e somiglianza. A proposito di tutto, ero sovietico al 90%. Non capivo cosa stesse succedendo. Ricordo quel che diceva Gaidar alla televisione. Imparate il commercio. Ci salverà l'economia di mercato. Compra una bottiglia d'acqua minerale in un posto e la rivendi qualche via più in là. E benvenuto nel business. La gente ascoltava sconcertata. Quando rientravo a casa la sera, chiudevo la porta e mi mettevo a piangere. Mamma soffriva dei postumi di un ictus, causato proprio dalla paura per tutte quelle novità. Loro magari volevano veramente fare qualcosa di buono, ma non hanno avuto abbastanza compassione per il proprio popolo. Non mi potrò mai dimenticare i vecchi che chiedevano l'elemosina. Non potrò mai dimenticare, benché italiano, non potrò mai dimenticare i vecchi che chiedevano l'elemosina.
in piedi, allineati lungo le strade, con i loro berrettucci stinti e le giacchettine rattoppate. Quando andavo a lavoro o ritornavo tenevo gli occhi bassi per non vederli. Lavoravo in una fabbrica di profumi, invece del denaro ci pagavano in profumi, in cosmetici. Nella nostra classe c'era una ragazzina povera che aveva perso i genitori in un incidente automobilistico. Viveva con la nonna, è venuta a scuola tutto l'anno con lo stesso vestito. Ebbene, nessuno ha mai fatto niente per aiutarla. La povertà è presto diventata qualcosa di cui vergognarsi. Non rinnego l'esperienza degli anni 90, anni tumultuosi maschietti. Io che fino allora non mi ero mai interessata di politica e non leggevo i giornali, mi sono candidata al Parlamento. Chi erano i capimastri della perestroika? Scrittori, pittori, poeti. Al primo congresso dei deputati del popolo dell'URSS si sarebbe potuto completare tutto un album di autografi. Mio marito è un economista e questo lo faceva impazzire. Infiammare il cuore della gente con le parole è una cosa che ai poeti riesce bene, la rivoluzione la farete anche. Ma per il dopo, scusate. Come la mettiamo? Come contate di costruire la democrazia? Chi la farà? Ormai è chiaro quel che ne verrà fuori. Mi canzonava. Anche per questo abbiamo divorziato, ma in definitiva aveva ragione lui. La gente ha avuto paura e ha cominciato a frequentare la chiesa. Quando credevo nel comunismo non avevo bisogno della chiesa, mia moglie invece ci viene perché il prete si rivolge a lei dicendo alle figliole. Mio padre era un comunista onesto, io non accuso i comunisti, accuso il comunismo. Ancora adesso non so cosa pensare di Gorbaciov o di questo Yeltsin. Le code dei negozi vuoti. Si dimenticano più in fretta della bandiera rossa del Reichstag. Sulla Reichstag, scusate. Abbiamo vinto contro chi e a che pro? Alla televisione sul canale trasmettono un film nel quale i rossi le suonano ai bianchi, mentre sull'altro canale